E ciao a tutti ragazzi, bentornati in questo nuovo video, sono Nicky One e oggi siamo su Need for Speed Unbound Eh sì, proprio lui, l'abbiamo comprato Aspettate che abbasso il volume qua, che sennò mi stunna le orecchie Ok, a meno ci sento più Allora, questo coso qua non sta mai su, intanto il mio microfono è qui Allora, vai, vediamo un po' che impressioni ci dà questo gioco Oh, allora, un attimo di sfocatura, un secondo, ok La grafica è bellissima Già, ho dovuto abbassare anche un po' la risoluzione del mio computer, che non è eccezionale Sì, ok, ok, vacci piano però, non voglio sorprese Lo dice a noi, eh, lo dice a noi poi Ok Va bene Ma senti qua, com'è Gaza Che bello Vai, questa ragazzi è l'edizione di una nuova serie di videogioco Che a me, ragazzi, in questo video, mi sono sempre piaciuti in all'inizio Quindi, i tasti li ho già guardati, quindi so già quali sono Ok Allora, ok Le marce automatiche su L1 e R1 non mi piacciono molto Ok Ma ma, che paura che mi ha fatto, ok Ok, la prima fase è proprio così Ok Ok, ci siamo Tocca di freno Eeeh, ma cos'è? Spacca tutto, va Va bene Va benissimo Ok, dobbiamo mettere le marce giuste C'è il turbo, ok Ok, così, sì, va bene Eh, sì Mi piace, mi piace Mi piace Mi piace Tutto ho provato il nitro, va bene Mi spiace Ti riproputo il nitro, va bene La piaccia non ti manca La sesta non si può utilizzare Perché questa macchina veramente pesa Abbiamo sempre guardato le corse da lontano In un raffinamento di greggio Oh, così tanto? Così tanto ho continuato Ho manco toccato Ok Bene Mi piace Molto bella La mia reazione è Forse è un po' la delappata Deficita un po' Ogni tanto si riprende male Con qualcosa del gel Bello Ehm, vai Si comincia con la La gara con la bella Qua, eh Potentissimo Oh Ok, va bene Bellissimo Che è successo Accumulo Ok Nitro speciale Salta Derappata Poi guida in scia Aspetta Sfiora E sfiora la collisione Per riempire Ah ok Tipo Lo speronamento E il tuo misuratore Del nitro speciale Ok Va bene Un po' di nitro E la gara Quindi Così E la madonna Ok Andiamoci Un attimo Un dritto assurdo Ok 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 Adesso piano piano Ragazzi Ma va dato Entro un tempo Quel turbo Ok Oddio Ma va dato Un po' Una botta Va bene Si vola No niente Non si vola Ah subito Va dato Se no si scarica Ok Troppo Troppo su di giri Un casino Ah Ma proprio Ah ragazzi Va dato subito Voi cosa ne dite Mi piace questo gioco Mi piace questo gioco Diceva di volerci lavorare Ma non è stata Quando vedrà come è diventata Da razzimazzo Saremo l'orgoglio di Rider Strides Prenderemo famoso il garage Devo capire Basterà una lucidata Ah beh Non devo toccarla E dai Così però Ok Prendiamoci un attimo La mano Si vola Oddio No c'è la macchina davanti Ah no Ok L'ha finita La scena Ok Qui è proprio L'intro di tutto Diciamo Ok Un intro generale Basta Finito così Dovremmo seminare la polizia No Ah ecco Questa è una cosa bella Questa è un po' presa Dalla Need for Speed Ah no C'è Carbon Most Wanted Bellissimi Facciamo andare la macchina Un po' più su di giri Ok Si Ok un po' più su di giri La macchina Andiamo un po' più avanti Prendiamo la scia Oh la scia vai No no Ho paura di dargli una botta Oddio Facci piano Ho appena fatto a lucidare È una questione di riflessi Non sapevo nemmeno che li avessi Ottima guida Ma che fatture fa Ottima Meccanicatura Sul serio Oh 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 No Cavolo Non mi aspettavo partisse così Cioè Appena dai il colpo Scarica tutta la potenza Cosa Di già No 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 Qua c'è la Eh va bene dai Che disastro Scarica la manetta Dobbiamo viaggiare per la manetta Ragazzi la musica va tolta È un fastidio Mamma mia ma che disastro Ben giocato Allora Intanto subito Dobbiamo togliere la musica Perché è una cosa Che io non sopporto Ok Ok va bene Cioè Ma devi inseminarla Vola Eccolo Vola Vabbè Vabbè fino qua Metteci tutto C'è da prendere un po' La manovrabilità Io non ho mai usato Ragazzi Il cambio automatico Non ho mai Io uso Il manuale Per tutta la vita E ora Basta Finito Finito il gioco Basta ragazzi Andiamo cassa Ah no no Scusate C'è ancora C'è ancora Lucida Togli la cera Metti la cera Maestro Miyagi Cosa fai Nel simulatore di guida Quando c'è la macchina Potentissima Di al fianco Da prendere e da andare Cioè Io non vivrei Nel simulatore di guida E poi Eh guarda qua Figata Ragazzi No Una figata pazzesca Sto ricevendo un sacco Di messaggi Sulla gara di stasera Alle AIDS Te l'avevo detto C'è in ballo Un gran bel mucchio Di soldi È il nostro momento Vai Il nostro momento Ragazzi Ehm Cavolo Beh Allora che ne pensi Capo Non è affatto male Ti confiege Ben d'altro Non si vedono È anche un profumo Inebriante Io adoro Quando l'odore di benzina Mi riempie le narici Spiega molte cose Si fa di benzina Non riesco a crederci Che avete trasformato Il mio vecchio catorcio In questo splendore Credici Lakeshore Stiamo arrivando E poi Ragazzi La Silvia Cosa È del tutto legale Certo Io sono Lebron Ma ragazzi Ma le ruote Stanno girando Quelle davanti Se notate So che cosa significa Provare quel bisogno Di Di Sì Il bisogno di Bisogno di Cosa Sono i fumi Della benzina Fatemi solo un favore Non gareggiate Con quella gentaglia Di Siri Lights Già Perciò Conosco Quegli stronzi Non hanno Buone intenzioni Raiden Hai sempre detto Che sono bravissima A giudicare le persone Ma noi vogliamo di dare Che c'è Non ti fidi più di me Pensate a vincere Ok Vai Sì Grande Così Non solo parole Aspetta Ma fatti Niente Pensate Ci vuole una persona Me la sento Questa è la serata Giusta Ora le serve Solo un nome Beh sì Ora sono ferme Le ruote Ora sono ferme Beh cosa facciamo Fateci fare qualcosa Sfondo Cosa deve fare Carrozzeria Ricambi Modifica Seleziona Modifica testo Pensavo Ok Niente Lasciamola così Ah personaggio Auto Gioca Auto Ok Giochiamo Di nuovi clienti Che ci porteranno Presto Le loro auto Qualsiasi C'è denaro Dedica dei raduni Ok Va bene Ok Ok Selezionare raduno Raduno Eccolo qua Andiamo Esci dal garage Vai Sì Si va Si parte Era quello che aspettavamo Ah Devo schiacciare X Ok No Che figata Ehi Spinto la macchina Che si dice là fuori Non siamo qui da molto Quindi niente di che Ridel Conosci qualche posticino Dove fare una scorpacciata Le ice Allora Allora Volevo fare il raduno Perfetto Ho detto niente ice Niente scorpacciate E niente idiozie D'accordo Troveremo qualcosa Una volta lì Magari brucieremo Un cassonetto Per arrostirci Una mistecca Ehi Sta scherzando Sta scherzando Sta scherzando Vero Scherzano tutti qua Si si Certo Ci vorrebbe tipo Un contrario Molto più sensibile Sei pronta Non agitarci Ok Dobbiamo dare in pressione Di sapere cosa stiamo facendo Nessuno vorrà frequentarci Se abbiamo l'aria Dei dilettanti Qui Ma ho sbagliato strato Siamo all'altezza Della situazione La nostra auto Deve essere in linea Con la nostra ambizione Non possiamo sfigurare Non si tratta solo di vicino Pardon Non voglio deludermi Stammi vicino E andrà tutto bene Pardon Pardon Ok Vai forza Andiamola giù Schiacciamola Dove ricordarmi Il sound dell'auto Così almeno Cambio Ora lì c'è una pula Sembrerebbe Da quanto ho visto prima Oddio È giusto qui Qui Per andare qua Ah qua sotto Ok Oh scusa Ho cambiato visuale Per sbaglio Potrebbe essere Una cosa bella Non avevo mai visto Tanta gente A un incontro E tutto È meglio A tirar fuori La tua espressione Più grintosa Uh 3000 money Vai Spacchiamo tutto Adesso il tempo Di prenderci un po' di mano Qua Facciamo grandi cose Vai Vai Aspetta Metto Ah Sgommavo troppo Ok Vai Shia L'altezza minima L'altezza minima Per gareggiare In questo La situazione è tutta Lo sto facendo succedere Oh cavolo Sta succedendo davvero Vai Tieni testa a tutti Ragazzi ho messo Difficoltà impegnativa Con la via di mezzo Con si è andata del gioco Oddio Si è andata la macchina Così Scusami Scusami Oddio Non sta ferma la macchina Ok Vai Noi vogliamo sentire Il sound dell'out Ragazzi Dire cosa Così mi piace Siamo un po' fiacco Il sound Di sinistra No Oddio Ma è venuto un colpo Adesso prendo Un colpo Un colpo È un po' d'allucinante Ok Se ha le macchine Magari Giusto Oh sbagliato Qui si guarda indietro Così Oh c'è il classo No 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 Si fiacca troppo Comunque 2.30 Dai E vabbè Veroce Oddio Ah il turbo Ragazzi Adrizza molto la macchina Vai ci siamo C'è il microfono un po' in alto Mi occlude un attimino Vai Fantastico Mi piace 3000 money Così gratuiti E poi aumenta Unità pattuglia Attiva Non so Ok Non seguire Vista Ok Cioè sono uno Da lasciare un po' stare Sono bravo Oddio Come spaccata Ora Allora Ma se io spengo la macchina Mi vede no Ah ragazzi è vero Sono un non inseguire a vista Quindi di conseguenza No Ok Sgommata troppo fuori Allora Vediamo un attimino Dove dobbiamo andare Dobbiamo andare A casa A casupola Così Andiamo a casupola Ok Dubito Eh vabbè Che cattivone Oddio Era qua Mi son piallato No Spacchiamo tutto Contrare Ok X No X è quadrato Ok Quadrato nel joystick Ok C'è della garage Quindi Ok Abbiamo incassato i soldi Bello Mi piace Ok Va bene Luna Luna Uh abbiamo sbloccato Un Ok Gli effetti Ok Sono gli effetti Questi qua Ok Va bene C'è il tag Campioni Ok Kit carrozzeria Ah giusto così 1.5 Vai Ce lo mettiamo Ma Si può potenziare Modifica ricambi Ah ok No È singolo Assetto Auto Eh Ah ragazzi Può Ok Assetto L'assettino Questa è L'altezza Ok Questa è La curvatura Ok Ok Vabbè Qui poi ci si mette la mano Sicuramente E la curvatura Ok Va bene Facciamo così Giusto perché non mi piace Va bene Il kit carrozzeria Quindi ci andava messo Noi ce la mettiamo Tanto i soldi qui Si farme hanno sicuramente Così Basta Carrozzeria Vernice Suono Dello scarico Ok Effetti di guida No Eh mamma mia Timbro Te lo fa sentire Com'è No Posso accelerare Morbido Aggressivo No Cioè Poi gestire Ma non ci credo Ma che bello No Guarda I fugherelli Guarda Va fantastico Va bene No Poi ci andiamo Un'altra volta Adesso noi dobbiamo andare Gioca Ok C'è un altro raduno Andiamo Avanti potenti Vai così Senza Senza pensarci Raduno vai Facciamo un radunino Poi Poi direi di continuare Anche il prossimo episodio Magari Sennò Poi Viene troppo lungo Il video Ok Porca Valle Ah Visuale C'abbiamo Quella giusta Questa Visuale Qua Non lo so Troppo Troppo morbida Sta visuale Non vorrai Lavorare lì Per tutta la vita Non ci ho mai pensato Devo solo uscire Dal sistema Di affilo Cioè non capisco Cosa cambia Comunque fra questa E questa E' troppo vicina Questa mi piace però Tipo quindi Devo speed underground Ok Perché così E' troppo alta Secondo me Così siamo più precisi Ok Così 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 Mi piace Non è che cambiamo Chiedo scusa Aspetta ci guarda un attimo Matricola Iase è con te Allora così Sai dov'è la stringi tubo Quella che hai sopra Non è più bassa No niente Va bene così Sì stringi Dov'è Nell'armadietto rosso Certo che ho controllato Nell'armadietto rosso È la prima cosa che ho Come non detto Dov'era Nel Eh vabbè dai Qui sono perennemente In chiamata Dai metti giù il telefono Su Che dobbiamo correre noi Eh Dobbiamo farci i cavoli nostri Oddio Mamma mia Non bisogna andare dritto Sinistra a destra E' così Sai che non possiamo Partecipare a tutti gli eventi Servono troppi soldi Per iscriversi Ai più importanti Ok Quindi Devo guardare l'evento Quindi ci vuole qua 12.000 No Denaro richiesto 4.000 Denaro richiesto Ma qui posso rifarla Corsa clandestina Ma l'abbiamo già fatta Ma si può rifare? Pese folli Ma se Allora Una gara vedete Ok Tipo si può rifare Ma è quella che abbiamo fatto prima Sbaglio Se non dico una cavolata Sembra il solito Pusto Pusto Ci servono i money Ok Dai Facci sentire Il tuono Perché guarda Sto macchino No Ange Facci Ci spaventiamo Poi Ho sbagliato Tasti Scusate Non ci credo Ah c'è la partenza perfetta L'ho vista adesso Ok Adesso Mettiamoci subito In avanti Mettiamoci avanti Noi a Che cattiveria Che cattiveria Che cattiveria Ho sbagliato Ho sbagliato Visual indietro Certo Cosa fa Niente Va bene Eh ragazzi Così Tranquilli Non ti lascerò Vincere Quel tocco Alla fine Quel tocco di turbo Lì appena si esce Conviene sempre Oddio Stavo prendendo la macchina Volo Bello ragazzi Cose ideali Ok Qua devo ancora capire Come Che è successo Va bene 140 all'ora Sembra Sembra di andare Ragazzi Due all'ora Andiamo Vinciamo sta gara Via Ora Mi sa Avendo gli sbirri Cioè La polizia dietro Sbirri bruttissimo Vittoria Fantastica Sta mossa Mi sa che bisogna Seminarli Ho sbaglio Ok Siamo aumentati Si fa diminuire Quella cosa lì Ripresa In seguimento Oh caspiterina Arrivo Via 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 le palle Adesso Facciamogli Facciamogli vedere Un po' come si fa Va bene Allora Vediamo un po' Tanto andando Secondo me Veriti così Risseminiamo Basta Non mi piace questo Ok Ricompensa per Seminati livello 1 E 100 dollari Mi piace Perché ogni volta che tocco Entra subito in derapata In sovrasterzo Perde tutta l'aderenza Che deve avere Viviamo in derapata In pratica Ok Vabbè Come cosa comunque Mi piace Siamo seminati Ok Ok Raggiungi il raduno Quindi in pratica Dovrei rifare il raduno Però ragazzi Mi sa che noi Ci fermiamo qua Facciamo La prossima volta Andiamo a fare L'altro raduno E facciamo L'altra gara Così almeno Completiamo Il Quel che dire Altro raduno Andiamo un attimo Al Al Tuning Manovrabilità Ah ok Sensibilità Sterzo C'era Ah E vedi qua Che è di portanza Se è bassa O se è alta Tanto qui siamo nel Boh Adesso vedremo anche Controllate Attenzione No Ok Avvio della derapata Tocco acceleratore O freno Tocco Tocco del freno Ok Anche qua Devo capire bene Potrei fare Tipo Tocco freno O roba del genere Perché solo acceleratore Mi serve soltanto Di accelerare Quindi Adesso poi Imposterò Niente ragazzi Noi Riprenderemo da qua La prossima volta Mi raccomando Se il video vi è piaciuto Iscrivetevi E noi ci vediamo Al prossimo episodio Di Nidiv speed unbound Ciao ragazzi